Pensare a te è cosa delicata, è un diluire di colore denso e pieno e il passarlo in acquerello finissimo con un pennello di martora. Un pesare chicchi di nulla in bilancia minima, un intrecciare fili di ferro cauto e attento, un proteggere la fiamma contro il vento, un pettinare chiome di bambini, un districare fili da cucito, un correre sull'ana che nessuno senta o sappia, un planare di gabbiano come un labbro sorridente. Penso a te con tanta tenerezza, come se fossi vetro o velo di porcellana, che al solo pensarti ti potresti spezzare.